Ora iniziamo a scolpire tipo Michelangelo. Madonna. Mamma mia. Eccoci. È peggiorato, ci siamo rovinati. Questo video deve fare 2 milioni di visualizzazioni, te lo dico. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Giorgia. Ciao a tutti. Allora, oggi Giorgia è qui per il cambio vita, perché abbiamo da trattare una scoliosi molto importante. Ho appena fatto l'esame 3D e ora ve lo farò vedere, ma prima di tutto iscrivetevi al canale, premete like sotto il video, hype se lo trovate e mi raccomando commento e seguite gli altri video. Giorgia, ma che è sta scoliosi? Andiamo nel computer, facciamo un attimo il giro. Giorgia è una mamma, ok? È una mamma super giovane e ovviamente con questa scoliosi ha dei dolorini a tutta la, diciamo, la schiena in generale, perché effettivamente queste curve stanno influenzando tantissimo il suo stato generale di salute. Detto questo, oggi mi metterò ufficialmente alla prova e giuro veramente su tutto quello che Giorgia lo può dire, è la prima volta che la vedo nella mia vita, vediamo un po', mi metto alla prova, magari non cambia niente, ok? Però voglio fare proprio un esame subito dopo il trattamento, il primo, ok? Per vedere che cosa si può ottenere, ok? Facendo delle cose fatte ovviamente bene. Ti chiedo per piacere, Giorgia, iniziamo proprio subito, so già cosa fare. Ci mettiamo a pancia in giù. Sì. Nel frattempo faccio vedere una cosa a voi sul computer solo per vedere un cambio ovviamente sinceramente impossibile, ok? Però per far capire quanto dovremmo raddrizzare per arrivare effettivamente allo zero pieno, però è molto improbabile, ovviamente impossibile direi, ok? Quindi però possiamo fare sicuramente un miglioramento di queste curve guardando anche i gradi, non male, veramente non male. Vediamo un po' di fare un cambio vita per questa brava ragazza, ok? Abbiamo, scusate, delle curve diciamo tipiche. La curva dorsale vedete che si inclina verso in questo caso la sinistra, proprio perché normalmente proteggiamo il cuore, ok? Quindi di base c'è lo spazio corretto, può anche essere al contrario, però diciamo in questo caso no, è nella normalità, e al lato destro appunto dà spazio al fegato normalmente come dovrebbe essere. Quindi diciamo sono scoliosi patologiche, quindi effettivamente delle scoliosi, però diciamo dalla nascita, da prenascita, però diciamo tipica, ok, con le curve ruotate in modo adeguato. Ti metti a pancia in giù. Le braccia per ora le metteremo in questo modo qua. Allora, Giorgia, prima di tutto posso sollevare questo? Ok. E posso slacciare qua, giusto per l'olio. Allora, partiamo subito dal bacino. Io vado a vedere un attimo questo bacino che, vediamo un po', è storto a sinistra, come potete vedere proprio clamorosamente, ok? Può essere sempre dovuto alla gravidanza? Potrebbe essere, però hai una scoliosi, quindi chiaramente non lo potremo sapere mai, ecco, da questo punto di vista, molto probabilmente ce l'hai da sempre, però vediamo un po'. Così si annulla, molto bene. Questo è positivo, direi che è più funzionale dal punto di vista ascendente. Mi permetto, scusami Gioia, per l'olio, ok? Inizierò un lavoro proprio di limitazione delle contratture, che chiaramente sono importanti, soprattutto ovviamente vedi in questo tratto qua dove la curva in rotoscoliosi è molto importante.
tieniti qui. Normalmente dove c'è la C, ok, nella parte aperta della C abbiamo qui il gibbo, perché non è solo uno spostamento laterale ma è anche in rotazione, si chiama rotoscoliosi, ok? Quindi diciamo che questo tratto qui è proprio chiaramente più infastidito dal punto di vista dei muscoli perché sono più tesi, mentre di qua sono più contratti, e viceversa dall'altro lato sotto, ok? Perché la curva AS italica segue. Comincio anche a mettere il lettino nella direzione adeguata, quindi noi metteremo questo in questo modo, la parte dorsale, la parte cervicale e la parte lombare in questo modo, così lei è, diciamo, dritta, ok? Con questo qui, questa in questo modo, ok? Questo un attimo lo leviamo, poi lo sistemiamo meglio ancora dopo. Cominciamo ad avere la linearità che ci serve. E ora iniziamo a scolpire tipo Michelangelo. Ovviamente sia chiaro, la scoliosi si può curare entro i 12-13 anni dal mio punto di vista, con busto, con aiuto anche odontoiatrico, che però va fatto dopo, perché sennò può creare un po' a volte di disagio per esperienza, facendo aumentare la scoliosi, della quale ora vi parlo in modo interessante con proprio le ossa del cranio, perché vi voglio fare vedere delle cose molto interessanti. Lei è giovanissima, molto mobile, qualcosina la otteniamo lo stesso. Morbida, morbida, morbida. Ah, hai visto.
Rimani ancora così per piacere. Dammi uno, dammi due. Allora come si libera pure, scrocchia pure. Ok. Mantieni così. Eccoci. Rimani così. Mi dai il braccio per favore, l'altro? Da sotto. Passalo da qua. Bravissimo. Liberati. Esatto, faccio tutto io. Dammi qua. Questo lo tieni così per favore. Questo te lo metto qua. Giù. Morbido. Ecco. Pancia in su. Esatto, correggiamo subito qui l'Atlante. Lo senti che fa male? Sì, da morire. Qua molto meno, quasi Sì, niente, qua un sacco. esatto. Perché chiaramente anche lì segue. Allora, spingi per favore verso questa mano, vai, Ok. con la testa. Aspetta, guarda, così, ok? Ah, ok. Via. Sì, 1, 2, lascia, morbida. Madonna. Liberiamo anche la mandibola. Apri per favore, chiudi, apri, vedi che qua scrocchia, chiudi. Sì. Non si sente, però lo Se si, poi io si avrei anche percepisce. problemi comunque alla mandibola. Infatti, apri leggermente, poco. Guarda solo con gli occhi la porta, guarda me. Ecco fatto, sentite bel click. Stranissimo, vero? Piega. Piega, scusami. Allora. Da questo lato lo dobbiamo tirare morbida. Ecco fatta, hai sentita? Sì. Mamma mia. Incredibile, vero? Come si può Allucinante. sbloccare un sistema. Metti le mani qui. Allora, ci serve qui a sinistra, così. Dammi la testa. Giriamola verso di me. Fai respiro. Piega le gambe. Esatto, bravo, così. Rilassati. Bellissimo. Mi spiace, era un po' noioso. Di là, per favore, sul fianco. Questa volta stimoliamo proprio le coste, liberiamo le coste che sono ruotate, le andiamo a sistemare bene, guarda. Qui, rilassa. Sentito bello scrocchio? Era messa malissimo proprio. Sì, sì, lo devo ammettere. Ti posso chiedere un attimo di metterti in piedi? Certo. Solo un secondo. Ok. Stavo rompendo tutto. Mettiti a pancia in su per favore.
il fianco deve stare qua. Ok. Quindi vai giù, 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 giù. Esatto. Avvicinati proprio il più possibile. Un po' più giù, poco poco. Stop. Vai, vieni verso di me, schiaccia, schiaccia tutto. Schiaccia, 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 schiaccia. Così va bene. Giù le gambe. Tieniti qui. Piega le gambe. Così, per favore. Rimani qui. Questo qui. Solleva la testa. Se non ti preoccupare, non è un'impressione medievale, neanche le Che l'idea è quella. esatto. O tipo le 50 sfumature di osteopatia. No. Un bel respiro. Butta l'aria, attenta alla lingua. Tiro, morbida. Butta l'aria. Ecco fatto. Zero male, giusto? No. Zero, completamente. È incredibilmente pauroso, ma completamente zero né dolore, anzi hai sentito un bel allungamento. Un po' di sollievo. Rimettiti seduta. Solo un attimo. Sì, va bene, l'ho fatto costruire io apposta perché mi seccavo ad andare negli Stati Uniti a prendermi il lettino loro. Allora. Ah, già sei dritta, un poco più dritta. Ferma un attimo. Molto ma molto bene. Rimani ferma. Pancia in giù, per favore. Sempre qui. Ricordati, esatto, bravissimo. Le braccia no, questa volta questa la tieni qua e questa va anche bene qui, sì. Dammi il braccio, lascia, morbida, morbida, morbida. Eccoci. Adesso ce la liberiamo, morbida, rilassa. Morbida, morbida, ottimo. Vieni in piedi, per favore. Allora, lega di nuovo i capelli in alto come ti ho fatto fare prima. E andiamo a fare una prova. Curiosità assoluta, proprio mai vista, ok? Mettiti sopra quei quadratini. Rivolta, esatto, verso di là come prima. Rimani ferma ferma, per favore, le braccia lungo i fianchi, fermissima, per favore. Girati verso la tua destra, dritta. Girati all'altra destra, esatto, bravissima, bravissima, ferma così. Abbassa la testa e piano piano vai giù finché non ti dico io, come prima. Vai giù, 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 giù. Stop, ferma, un po' più indietro. Giù la testa giù. Giù la testa, giù, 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 giù. Bravissima. Ok, vediamo un po' come sei combinata. Prima prova assoluta. Solitamente, sì, sinceramente, è la prima assoluta volta che la vedo e di conseguenza anche che rifaccio un esame subito dopo un piccolo trattamento di pochi minuti. Sono curioso, ovviamente metto la faccia, aspetta, è peggiorata, ci siamo rovinati. Può essere, Ok, io però ti devo dire una cosa, è una follia, ok? Ma ti voglio fare vedere una cosa che è veramente fuori dalla normalità, ok? Pure per me. Allora, vediamo un attimo.
ti faccio vedere come eri 10 minuti fa. Ok, è allucinante, effettivamente, lo devo ammettere. Questo è un cambio vita, ragazzi, è veramente un cambio vita. Vi faccio vedere prima, dopo, ok? Ovviamente lo vedremo con le radiografie piano piano facendole, però la cosa interessante è che già vedendo dall'esterno il corpo riesce a cambiare in maniera folle, perché lavorando anche i muscoli e le strutture, sì, no, è spettacolare, cioè veramente, sinceramente il cambio vita questo è. Sì, infatti, perché guarda, proprio ti raddrizzi in maniera folle, cioè veramente in quanto un quarto d'ora di vita. Sono contento, sono molto contento. Ma l'immagine. Il cambio vita, effettivamente. Sono contento, guarda un po' che bello. Puoi solo migliorare, guarda. Veramente incredibile, sono molto contento, veramente molto contento. Beh, direi che ci possiamo anche accontentare, o no? Che bello. Sudato, che paura. È stato un grande piacere, Grazie ci vedremo mille. il prima possibile, così Sì. possiamo stabilizzare questo lavoro molto importante che è stato fatto, che in gran parte a questo punto possiamo definire molto anche Certo. muscolare, ecco, sinceramente, perché Certo. lavorando i muscoli, scolpendo un po', addrizzando ed allungando, una persona giovane, in salute, molto Certo. magra e molto libera comunque dal punto di vista articolare, può fare veramente dei cambi di postura, di vita immediati e veramente immediati, ok? Quindi sono strafelice, sicuramente Anche io. immagino anche tu. Grazie sempre e grazie per Grazie aver mille. scelto lo studio. Arrivederci.